dice che le lacrime stanno qui dentro l'occhio e dormono come ghiri si svegliano una volta sola per scivolare via e morire invece le mie lacrime no non dormono mai come felini sornione vivono negli abissi nelle fauci come anime dannate anzi più giù le mie lacrime si dimenano aggrappate alle pareti dello stomaco faticano a non cadere per questo sono felice e non mi vedi piangere per questo va tutto bene e non mi vedi urlare le mie lacrime stanno giù e per tirarle fuori mi caccio un dito in gola e le vomito da te